sono stato benissimo in questi due giorni in Calabria, Roccella Ionica. Sono stati due giorni che non dimenticherò mai, vissuti insieme a voi, insieme a questa mia squadra, a questi incredibili musicisti, a Gianni Morandi, a tutti gli ospiti che oggi pomeriggio hanno suonato alternandosi su questi palchi, a questa squadra che porta avanti e porta in giro questa grande macchina, una città che si sposta praticamente, una festa mobile. Siamo centinaia a lavorare a Jova Beach Party. Un grazie anche particolare, davvero sentito, a tutti i locali che ci hanno aiutato, per cui dalla città alle forze dell'ordine, a tutti i collaboratori che ci hanno dato una mano a costruire questa grande festa, perché Jova Beach Party è veramente una follia, che ci siamo inventati 3 anni fa e abbiamo deciso di rifarla quest'anno. Non so se sarà mai più possibile fare qualcosa di così difficile, di così strano e anche di così oggi in qualche modo messo al centro di un mirino che io ritengo assolutamente inopportuno e inappropriato, perché noi in realtà stiamo semplicemente facendo una bellissima grande festa di gente che ha voglia di divertirsi e di ripartire, e la facciamo in spiaggia perché la spiaggia è sacra, proprio perché la spiaggia è sacra, proprio perché è un luogo sacro, così come da sempre le grandi feste si fanno nei luoghi consacrati. E se c'è un luogo consacrato alla natura, allo spirito dell'uomo, è proprio la spiaggia, perché il confine tra il mare e la terra è il punto nel quale la vita è passata dal mare, è diventata terrestre. La spiaggia, noi amiamo la spiaggia, e un giorno di festa, due giorni di festa non hanno un impatto ecologico che può distruggere un ecosistema. Questa è una bugia, non è vero, l'ecosistema si ricostruisce, perché noi la spiaggia la puliamo insieme, la puliamo noi lavorando tutta la notte, non io adesso vado a farmi una doccia e forse non so, sono distrutto, sfasciato, però c'è tutta una squadra di persone che si metterà al lavoro, e poi voi ci darete una mano, perché raccoglieremo le cose nelle buste della raccolta differenziata. Questo facciamo, abbiamo bisogno di entusiasmo. L'obiettivo della sostenibilità è un obiettivo importantissimo, è di tutti, però non è di un piccolo gruppo di persone che puntano il dito a tutti quanti, è di tutti, e ognuno può fare qualcosa, ed è anche il nostro, ed è un obiettivo, non lo raggiungiamo domani e sicuramente non lo raggiungiamo evitando di fare una festa in spiaggia, lo raggiungiamo lavorando, sviluppando, ascoltando gli scienziati, le persone competenti, e poi anche mettendoci dentro un po' di entusiasmo, no? Un po' di voglia, un po' di collaborazione. E poi una cosa, una parola che per me è la parola più importante di tutte, ma non perché è una parola, non per la parola, per quello che riporta, no? L'amore che muove il sole e le altre stelle. Il sole e le altre stelle. E muove tutto in noi, come dice il poeta, la poetessa Mariangela Gualtieri. L'amore, senza l'amore non serve a niente l'impegno, le cose, lì, l'arroganza. No, senza l'amore non si fa niente. E quindi io vi auguro sempre, sempre di avere uno spazio importante per l'amore, me lo auguro anche per me, per tutti noi. Quando facciamo degli sbagli, poi è sempre l'amore che ci salva, degli altri è il nostro. E proprio per questo vi saluto con una canzone che è fatta solo d'amore, solo d'amore. E vi dedico, io questa canzone l'ho scritta per una persona sola, pensa un po', ed è diventata per di tutti. E questa cosa a me mi fa impazzire, è proprio la magia. Grazie di essere stati qui, sono stato felice di essere con voi. Mi avete regalato due giorni di grandissima energia, di amicizia, di bellezza. E sono commosso e vi ringrazio. E vi dedico questa che si chiama A Te. Che sei l'unica al mondo, l'unica ragione per arrivare fino in fondo ad un
ogni mio respiro. Quando ti guardo dopo un giorno pieno di parole, senza che tu mi dica niente, tutto sembra chiaro. A te che mi hai trovato all'angolo, coi pugni chiusi, con le mie spalle contro il muro, pronto a difendermi. Con gli occhi bassi stavo in fila con i disillusi. Tu mi hai raccolto come un gatto e mi hai portato con te. A te io canto una canzone perché non ho altro, niente di meglio da offrirti di tutto quello che ho. Prendi il mio tempo e la magia che con un solo salto ci fa volare dentro l'aria come pollicine. A te che sei, semplicemente sei, sostanza dei giorni miei, sostanza dei giorni miei. A te che sei il mio grande amore, il mio amore grande, a te che hai preso la mia vita e hai fatto molto di più, a te che hai dato senso al tempo senza misurarlo, a te che sei il mio amore grande, il mio grande amore, a te che io ti ho visto piangere nella mia mano, fragile che potevo ucciderti stringendoti un po', e poi ti ho visto con la forza di un aeroplano, prendere in mano la tua vita e trascinarla in salvo, a te che mi hai insegnato i sogni e l'arte dell'avventura, a te che credi nel coraggio e anche nella paura, a te che sei la miglior cosa che mi sia successa, a te che cambi tutti i giorni e resti sempre la stessa, a te che sei semplicemente sei, sostanza dei giorni, sostanza dei sogni, e a te che sei essenzialmente sei, sostanza dei sogni, sostanza dei giorni. A te che non ti piace mai e sei una meraviglia, le forze della natura si concentrano in te, che sei una roccia, sei una pianta, sei un uragano, sei l'orizzonte che mi accoglie quando mi allontano. A te che sei l'unica amica che io posso avere, l'unico amore che vorrei se io non ti avessi con me. A te che hai reso la mia vita bella da morire, che riesco a rendere la fatica un immenso piacere. A te che sei il mio grande amore, il mio amore grande, a te che hai preso la mia vita e fatto molto di più, a te che hai dato